Villa Rodella si erge solitaria, simbolo della caduta dell'ex doge Giancarlo Galan, abbandonata, violata dai vandali, immersa in un silenzio surreale nel cuore dei colli a Cinto Euganeo. Erbacce alte, finestre chiuse, fatiscenti, ecco come appare oggi Villa Rodella, molto lontano dalla dimora di lusso che un tempo era appartenuta all'ex governatore del Veneto, Giancarlo Galan. La lussuosa villa veneta, decine di stanze e bagni lasciati a marcire, è stata usata come merce di scambio dall'ex governatore per poter patteggiare con lo Stato una condanna di 2 anni e 10 mesi durante lo scandalo Tangenti che lo travolse nel 2014. Qui vi ritornò dopo il periodo di carcere, nel 2015 vi rimase pochi mesi il tempo di traslocare, arrivando perfino a sradicare water e termosifoni che poi in seguito vennero ripristinati. Ma oltre a questi vandalismi fatti da Galan e consorte, altri vandali in questi anni di abbandono hanno sfregiato gli antichi saloni, portando al lento e inesorabile declino del prestigioso immobile valutato quasi 2 milioni di euro. La Procura di Venezia la ottenne come parziale risarcimento delle tangenti che segnarono gli anni del sistema messo in piedi dall'ingegner Mazzacurati e che travolsero Galan e l'intera opera del Mose. Lucio Trevisan, sindaco del piccolo paese di Cinto Euganeo, appena 1890 abitanti, ha scritto una lettera perché venga fatto qualcosa per risollevare le sorti di Villa Rodella, un tempo immersa nella vegetazione curata e rigogliosa, oggi avvolta nei rovi e nelle sterpaglie. Anche gli abitanti vorrebbero che fosse utilizzata per la collettività. Peccato è vederla così messa male, abbandonata e nessuno ci pensa. Si potrebbe fare qualcosa. E anche visite come museo. Villa Rodella è abbandonata, è un peccato. Sì, è un peccato. Cosa si potrebbe fare? Restaurarla. Qualcosa per i cittadini? Sì, anche per i bambini, qualcosa per i bambini, mettere gli animali lì, qualche asinello. So quello che mi viene in mente subito. Potrebbe diventare un centro anziani, un asilo per bambini, un centro di gioco, tante cose che qua non c'è.